Ciao ragazzi, parliamo di Verona-Juventus finita 1-1 al Bentegodi, una partita sicuramente difficile. Io mi scuso perché non sono riuscito a postare subito, ma avevo anch'io una partita una mezz'oretta dopo quella della Juventus, quindi non c'erano i tempi tecnici, però è stata una partita veramente complessa per noi, una partita deludente, si può dire chiaramente sempre con equilibrio, perché io ci tengo a fare contenuti equilibrati. Non bisogna mai andare a essere troppo negativi o troppo positivi, bisogna usare sempre la testa, come secondo me dovrebbe fare anche la Juventus in una partita come quella di oggi. Comunque ci arriviamo, credo che sia importante dire che questa è stata la peggior partita della Juventus da quando c'è Tudor in panchina. Ci sono un sacco di cose di cui parlare, ma iniziamo con ordine. Prima di tutto vi invito come al solito a iscrivervi al canale, vi ricordo è completamente gratuito, ma mi raccomando lasciate un commento o mi piace perché le interazioni veramente spingono questi contenuti a più juventini. Partiamo dall'inizio. Allora, è stata una partita difficilissima, una partita chiaramente deludente, però ci sono delle attenuanti, ci sono anche delle colpe, ma è importante avere questa apertura mentale e capire che la Juventus di oggi è una Juventus spremuta. C'è un problema secondo me dal punto di vista fisico, e anche se Tudor lo nega in conferenza stampa, insomma dopo la partita, quest'anno alla Juventus avrebbe fatto molto bene non avere il mondiale per club. Siamo stati una squadra che è stata spremuta molto dal punto di vista fisico e soprattutto mentale ed emotivo l'anno scorso con l'esonero di Thiago Motta, l'arrivo di Tudor eccetera eccetera, e quindi aver giocato al mondiale per club secondo me è stato un qualcosa che per una squadra come la Juventus quest'anno ha contribuito e contribuirà molto a quello che sarà la capacità fisica e mentale a inizio stagione della Juve, e speriamo che non si protragga per troppo tempo. Ci sono state delle scelte da parte di Tudor che mi hanno lasciato un po' perplesso, nel senso, capisco bene, lui ha cambiato 5 giocatori rispetto alla partita contro il Borussia perché eravamo stanchi, però hanno lasciato un paio come Thuram e il Diz che avevano dimostrato di essere in grande difficoltà verso il finale di quella partita. Poi io capisco perfettamente la scelta di Vlahovic e credo che insomma a me interessa molto poco chi dice no, Vlahovic deve giocare solo nella ripresa perché ha segnato 2 gol. Tante cose nel calcio capitano per una serie di motivazioni che sono difficili da spiegare. Secondo me gioca chi se lo merita, e oggi se al posto di Vlahovic ci fosse stato Haaland, Lewandowski o chi che sia, comunque avrebbero giocato una partita molto sottotono, perché la palla lassù non è mai arrivata, e secondo me bisogna analizzare quello. Bisogna partire dal fatto che Di Gregorio si è salvato perché ha toccato quel rigore, poi in un paio di situazioni ha fatto delle belle parate, anche se nelle uscite ancora a volte è veramente molto incapace di portare quella sicurezza e ne fa un paio da pelle d'oca. Poi Gatti insufficiente anche perché non ho capito il suo nervosismo che lo porta a prendere quel cartellino giallo, e poi mi aspettavo quasi che venisse sostituito da Tudor a fine primo tempo perché è sembrato veramente molto nervoso senza motivo. Kelly si salva ancora perché anche se in difesa ogni tanto non è pulito, però dimostra di avere insomma in questo momento una buona gamba e anche un po' più di intelligenza tattica rispetto agli altri. Kalulu secondo me non gioca una buona partita, così come Joao Mario che ha avuto un'occasione e secondo me l'ha sprecata. Sulla sinistra Cambiasso è il fantasma di se stesso, cioè non capisco cosa sia successo a questo giocatore, ma se non cambia in fretta Cambiasso diventerà più un problema che una gioia da quella parte. Centrocampo Locatelli gli è nato il secondo figlio e allora non capisco come abbia giocato, e forse da un paio di giorni forse Tudor avrebbe dovuto fare una scelta diversa, però si capisce, uno può essere anche non concentrato quando avvengono queste cose che sono momenti bellissimi, e forse magari uno dovrebbe anche goderseli con la compagna, non essere lì a giocare a partita di pallone. Thuram purtroppo sottotono, ma questo si sapeva, e davanti il Diz il 6 con me lo prende sempre perché secondo me comunque nonostante sia stanco ci prova e fa quello che può fare, e con Sessao migliora in campo, fa un gol di pregevole fattura con un'azione in solitaria dove sì, fortunato nel primo rimpallo, ma poi segna bene di sinistro col suo piede e batte Montipò. E Vlahovic, come ve l'ho detto, non mi sento di giudicarlo perché sarebbe ingiusto, e questi discorsi un po' sull'entrare nel secondo tempo mi sembrano un po' chiacchiere da bar che trovano un po' il tempo che trovano. Ripeto, bisogna fare complimenti al Verona che ha interpretato questa partita bene, e onestamente se avesse vinto e se fosse portato a casa i 3 punti non ci sarebbe stato nulla da dire, perché se è vero che quel rigore di Joao Mario va analizzato, perché da parte nostra come tifosi ma anche allenatori e giocatori bisogna capire quale sia poi il metodo di giudizio. Credo che quello che infastidisca per quel rigore è più che altro non il rigore in sé, che ormai è diventato un po' un lanciare la monetina, quindi il problema è
è quello, non abbiamo un metro di giudizio su questi rigori, alcuni più evidenti non vengono fischiati, alcuni meno evidenti vengono fischiati, e onestamente João Mario non può scomparire, ha una palla che non vede, gli casca sul braccio, il braccio è in una posizione naturale e comunque è rigore lo stesso. Ripeto, poco da recriminare lì, se non il fatto che ci vuole un metro di giudizio consistente. Se ci fosse, credo che nessuno si lamenterebbe per un rigore dato o non dato in quel caso quando è fallo di mano. Per quanto riguarda invece l'episodio con Orban, quella è espulsione netta e credo che ci sia poco da discutere. Allora è chiaro che l'arbitro dà la giustificazione a Tudor che Orban non carica il gomito e quindi è solo un giallo. In realtà questa è una spiegazione un po' che non ha nessun tipo di senso, perché noi siamo stati penalizzati in un momento cruciale della stagione l'anno scorso con l'espulsione di Kenny Leeds per un fallo che era di sicuramente intensità molto minore rispetto a quello che ho visto oggi di Orban su Gatti. Poi è stato espulso anche Cambiasso un paio di giornate fa per un fallo più o meno della stessa intensità, e quindi quello è un cartellino rosso che cambia la partita, perché arriverebbe prima della fine del primo tempo e giocheresti l'intera ripresa in 11 contro 10. Quindi un errore madornale, io credo che non sia giustificabile, e spero che comunque la Juventus inizi a fare un po' anche la voce grossa in queste situazioni, perché quello è un qualcosa che non si può più accettare. C'è il VAR, è un fallo chiaro, ci vuole il cartellino rosso. Concludo dicendo che è chiaro che Tudor fa quello che può, perché ricordiamoci nel secondo tempo poi mette in campo tutti cercando di ribaltare la partita sull'1-1, anche se vi ricordate che c'è stato quel gol annullato su quella non si è capito cosa è successo, perché è come se sulla testa dei calciatori in difesa iniziamo a fare dei passaggi, sembrava che ci fosse, sapete quando il computer carica, quindi la chiocciolina che ricaricava, perché gli abbiamo regalato un calcio d'angolo e poi da sviluppo di quell'azione arriva quel colpo di testa sul secondo palo dove c'è fuorigioco, quindi giustamente il gol viene annullato. Però ragazzi, ci è andata bene, perché non credo che se avessero segnato saremmo stati veramente in grado di riportare a casa questo punto, che a mia opinione, vista come è andata, è stato un punto guadagnato piuttosto che un punto perso. È chiaro che tu devi andare a Verona a fare il risultato, perché i gialloblu lottano per la retrocessione, però se ti presenti in questa maniera e ancora una volta inizi con un primo tempo di oserei dire obbrobrioso, se è un termine che mi passate, ma la Juventus i primi tempi, che sia con l'Inter, Borussia o col Verona, fa primi tempi inguardabili. Non è solo la stanchezza, questa è anche una questione mentale di approccio alla gara. Abbiamo già detto che la Juventus sembra si accenda di più quando subisce gol, che invece di iniziare la partita con quella mentalità. Quindi questo è un qualcosa su cui Tudor dovrà lavorare, ragazzi. Però nel campionato ci sta di avere ogni tanto dei blackout, speriamo che siano il minor possibile, però ci sta, capitano, e l'importante a volte è anche portare a casa un punto invece che 0. Il Napoli l'anno scorso vince lo scudetto con tante prestazioni sottotono, vincendo 1-0 e poi con la capacità di mantenere il risultato. Ecco, noi oggi abbiamo sbagliato un po' quello, però viene anche e soprattutto da quel rigore dato, che se non ci fosse stato forse chi lo sa come sarebbe andata a finire. Concludo dicendo che, vi ripeto, ci vorrà molta pazienza con questa squadra, perché il problema grosso che abbiamo sono la mancanza di qualità e soprattutto dei cambi in mezzo al campo. Cioè oggi, se tu ti trovi in una condizione dove hai due calciatori, uno come Locatelli che, ripeto, ha avuto un figlio, quindi non è molto magari sul pezzo concentrato, e posso chiaramente giustificarlo. Thuram, che comunque non ha la capacità, proprio per la sua struttura fisica, di giocare tutte le partite. Se ti giri hai Cobb Miners e Nazic, che, ripeto, Nazic fa una partita, ma non lo so, cioè entra, ma fa meglio di Cobb Miner, ma stiamo parlando chi ha fatto meno peggio, quindi non credo che ci sia molto da valutare. Entrano questi due che comunque hanno caratteristiche offensive, sono mediamente lenti e abbastanza macchinosi entrambi. È chiaro che se questi due sono quelli che tirano a svoltare la partita, noi lo capiamo subito che lì, come sapevamo dal principio, c'è un buco grande come la casa, ci manca la quantità. Io dico solo che però, se noi abbiamo dato via Douglas Luiz perché non ci abbiamo creduto, giustamente o ingiustamente, lascio voi poi la capacità di poter commentare, lasciatemi un'opinione qua sotto. Di possibilità ne stiamo dando parecchie a Cobb Miners, e mi sembra che, nonostante sì, dobbiamo lasciarlo magari un po' più tranquillo, però è stato pagato 60 milioni, quindi la tranquillità c'è fino a un certo punto. O si svolta quest'anno o alla fine dell'anno Cobb Miners deve essere rimpiazzato da qualcun altro, e bisognerà fare delle scelte importanti, perché bisognerà potenziarlo quel centrocampo se si vuole lottare in Italia e in Europa, e chiaramente anche le ali. Cioè noi abbiamo tutti i giocatori, soprattutto sulla destra, che sono adattati, perché João Mario non mi sembra qualcuno che può giocare in questo momento i 90 minuti, lo trovo ancora molto acerbo in alcune scelte. E poi concludo dicendo che
io spero onestamente che da parte dei tifosi della Juventus ci sia la capacità e l'intelligenza di capire che non eravamo dei campioni ieri o dei fenomeni e non siamo degli scarsi oggi. Ci vuole l'equilibrio di capire che questa squadra avrà bisogno di tempo, avrà bisogno di tempo per crescere. Tudor avrà bisogno di tempo per crescere e bisognerà aspettarli. La cosa importante è comunque vedere dei miglioramenti, cioè vuol dire che se magari nelle prime partite vuoi fortuna, vuoi quella forza di andare a riprendere, vuoi quella mentalità, siamo riusciti comunque a portare a casa dei punti veramente importanti. Beh, adesso ci vuole anche il tempo per fare quel salto mentale, per essere in grado di capire che se tu inizi una partita come questa contro una squadra che comunque lo sai che ha un certo tipo di atteggiamento, perché si sapeva che il Verona ti avrebbe aspettato e sarebbe andato in ripartenza con Orban che attacca la profondità e Giovane che ha giocato una buona partita, molto buona, che è un po' quell'uomo di raccordo con più tecnica che cerca di andare a cercare più il pallone e da fare quella raccordo tra centrocampo e punte. Beh, se sai come giocano e sai che sei in debito di ossigeno, devi forse fare una partita più di testa che di gambe, magari circolare la palla con più velocità, quindi tu hai la possibilità anche di rifiatare un po' di più, ma poi soprattutto capire che in queste situazioni magari far riposare il Diz, far riposare Thuram e fare delle scelte diverse ti può dare l'opportunità magari di inserire questi calciatori a una quindicina, 20 minuti alla fine e magari riuscire a ottenere un po' di più. Comunque io vi dico, questa era una partita della quale avevamo già parlato in settimana, avevamo un po' di timore perché veniva da 2 partite dispendiose dal punto di vista fisico e mentale, ci aspettavamo che potesse essere difficile, Tudor l'aveva detto, se non diamo sempre il 100% andiamo in difficoltà con qualsiasi squadra, al 100% invece ce la possiamo lottare con tutte. Nulla è perduto ragazzi, le partite si possono anche pareggiare, l'importante è prepararsi, essere pronti per la prossima che sarà l'Atalanta, un match completamente diverso. Spero che la Juventus abbia recuperato le energie, sarà interessante vedere cosa farà il Napoli dopo la sconfitta per 2-0 contro il Manchester City e se saranno in grado di recuperare anche loro energie fisiche perché ne hanno spese tante in 10 contro 11. Il Milan nel frattempo ha battuto 3-0 l'Udinese con un Allegri che ci sta risollevando e sembra stia ritrovando un po' il bandolo della matassa, però vi ripeto, calma, analizziamo le partite, nulla è perduto, il campionato è ancora lunghissimo e c'è sicuramente tanto ma tanto da lavorare. Come al solito ragazzi, il metto alla Tudor, testa bassa, pedalare. Io vi saluto, ci sentiamo in questi giorni e come sempre, forza Juve, un bacio.